Sono Vadeo, giurista e matematico pescaresi, vorrei leggere una poesia che ho scritto. Poesia Fabio Petrella. Seriosa è la mia lirica. Fabio, nome che deriva dalla nota fa e la parola greca bios uguale vita. Tatuaggio, sprigiolante amore. Persona assai modesta. Tutto perdona, tutto si risolve ed egli sarà perdonato in tutto. Resurrezione dei morti e nessuno andrà verso le pene. Nulla ti vederà, oh Fabio, e io ti immagino giocare con bambini come un Dante della Monsignora che ti assomiglia, tu, soldato serioso. Petrella, nome che san pietra, come Donna Petra, era una delle donne del Pesanaca. La mia lirica è ponderata per te, persona che sei quasi un'epica. Retto nelle tue intenzioni sei un tutto. La tua giovane cavigliatura è come baciata dal vento. Sei, oh Petrella, un autunno dalle foglie cadenti guagliopinte. Ti rimpattizzo, Sergio Felice, adoratore di Priapolo, tu, una donnalità che ti fa sentire maschio più completo. Nel tuo notturno barro, perso nel vizio del pomino. Grazie. Grazie.